Le cinque parole che non possono mancare nella città ideale, secondo me, sono queste. Primo, cultura. Rifacendoci all'etimologia latina, quindi colere, coltivare, la cultura è quello che ti permette di curare la crescita spirituale attraverso le arti. Secondo punto, politica. Qui richiamiamo l'etimologia greca, quindi polis, città. La politica è l'arte di governare la società nella sua accezione più pura, più genuina. Terzo punto è il rispetto. Anche in questo caso il latino c'è di aiuto, perché respicere sta per guardare indietro. Quindi rispetto come atteggiamento che nasce dalla consapevolezza del valore di qualcosa o di qualcuno al di sopra di ogni differenza di razza, di cultura e di classe sociale. Quarta parola è ambiente, come insieme di tutte le risorse che sono indispensabili a garantire la vita di tutte le specie viventi, animali o vegetali, che sono presenti sul nostro pianeta. Per ultimo, ma non ultimo, come vediamo, sanità. Sanità è un concetto che richiama non soltanto la necessità di disporre di strutture preposte alla tutela della salute collettiva, e qui richiamo l'ambiente, ma che ha anche una valenza morale, penso all'onestà e all'integrità. Entrambe passano attraverso le altre parole, quindi attraverso la cultura, attraverso la politica, attraverso il rispetto. Quindi di fatto la sanità è trasversale alle quattro definizioni su città.